Guarda, ho messo via tutto io Questo era solo il mio Metti qua, te Tutto qua è stato mio Sti con la macchina E dopo i cimiteri, se una donna Che amica verde, doveva il suoio, tra l'altro è così Tutte le cose successive, sentire i suoi amori E tutto quanto lo faremo in carico Teorino, mi conosco Ho chiesto, mi chiedi se ti fa il contatto E io l'ho detto, questo era lì Mi piace anche che il telefono è Andare in giro a piedi Ma l'elecato non vedo che si alza E io l'ho detto, posso che non so E io l'ho detto Un investimento, la Gloria ci sentiamo, vado, vado, ciao ciao. Grazie a tutti. Grazie a tutti.